Tentato furto sabato notte a Scorzè, i ladri dopo aver manomesso l'allarme fanno razzia di oro e contanti mentre la proprietaria è in casa. Notte di terrore per un condominio nel quartiere Circus di Chirignago a Mestre. Un giovane, dopo aver litigato con il vicino, avrebbe cosparso di liquido infiammabile la sua porta di casa, causando l'incendio del palazzo. E gara di solidarietà per la quindicenne Lisa Righi, vittima di un incidente stradale lo scorso 28 agosto in montagna. I genitori lanciano la raccolta fondi per un macchinario che possa restituirle la funzionalità delle braccia. Scattano 2 DASPO nei confronti di altrettanti ultras veneziani ritenuti responsabili dell'aggressione ad un autista della MOM dopo la partita Treviso-Mestre del 21 dicembre scorso. Elezioni comunali a Venezia, arriva la smentita ufficiale da Raffaele Speranzone sulla sua candidatura a sindaco, salgono quindi le quotazioni su Simone Venturini, la scelta dovrebbe arrivare nel fine settimana. Il Carnevale di Venezia chiude in grande stile in piazza San Marco con la neoeletta Maria 2026, Martin Diop Bullo, numeri record con 20 milioni di presenze nel periodo delle celebrazioni. Edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Prima di conoscere le notizie della giornata, la cronaca in apertura con la raffica di furti a Scorzè, bersagliate diverse vie non troppo distanti da Zero Branco. I ladri sono entrati mentre la residente era in casa manomettendo il sistema di allarme, rubati oro e contanti. Io ero in cucina giù e non ho sentito neanche un rumore perché avevo la televisione e hanno fatto anche piano perché non mi hanno spostato proprio niente. Avevano il cercaoro, penso, e l'oro l'hanno rubato tutto. Sono entrati in silenzio, tanto da non farsi sentire da Giulietta, 78 anni, impegnata a guardare la televisione al piano terra della casa di Via Mazza a Scorzè, mentre il marito era uscito in paese a vedere la partita. Erano circa le 10 di sera quando i ladri hanno fatto irruzione, eludendo e manomettendo il sistema di allarme perimetrale della casa. Sono venuto a casa, io l'ho staccato. Poi abbiamo fatto 2 parole con la moglie, dopo che vado a letto e quando sono andato a letto ho trovato a sorpresa. Arrivati dal campo vicino, i malviventi hanno prima girato le telecamere di videosorveglianza dei vicini, poi scavalcando la rete hanno staccato il lampione per entrare indisturbati dalla porta principale dell'abitazione. Hanno rotto il portone, sono entrati e sono andati solo su zona notte. E là hanno aperto tutte le cassetti e le porte e tutto. Cosa hanno portato via, signora? 3 catenine d'oro, un crocifisso con brillanti e rubini e un paio di orecchini d'oro. Un colpo di pochi minuti, probabilmente messo a segno dopo il blitz in una casa vicina. Sono passati di dietro e dal bagno, primo piano, e sono finestre di nuova generazione, per cui hanno cercato anche di sfondarla, ma da sotto non sono riusciti, hanno sfondato il vetro, per cui lavoro c'è stato tanto. I cani hanno ululato, però il vicinato pensa che sì, sai, non gli hanno dato conto, i cani li hanno chiusi in salotto. Anche in questo caso a Paola sono stati rubati i ricordi di una vita, doni e monili appartenuti alle donne della sua famiglia. Aprono scatolina per scatolina, comunque vanno a colpo sicuro, sanno dov'è il metallo e trovano il metallo, quindi probabilmente io credo che entrino con metal detector, perché anche dove c'erano gli anelli delle tende hanno rabaltato. La sensazione è bruttissima, veramente brutta, perché qualcuno entra nella tua casa e ti entra nel tuo spazio, e per quello, se mi state ascoltando, sapete che il karma vi perseguiterà. Ancora furti, sempre a Scorzè, i ladri hanno colpito in una bifamiliare mentre i carabinieri erano impegnati nelle rilevazioni delle case appena colpite nella via limitrofa, bottino da migliaia di euro. Siamo usciti a cena e dopo verso l'1 ci hanno avvisato che erano passati i ladri dai vicini, quindi siamo rientrati per controllare e abbiamo visto che erano entrati anche a casa nostra. Sono entrati dalla finestra sul retro, rompendo la sicura dell'oscuro e bucando con un trapano il triplo vetro dei serramenti appena cambiati. Da lì con un arnese hanno fatto leva sulla maniglia, prendendosi il varco per entrare nella bifamiliare di via Treviso, la casa di un ex assessore del comune.
I carabinieri erano già presenti perché erano dal vicino, hanno portato via i gioielli e i contanti che erano nei portafogli. Lasciate carte di credito e monete, ma rubate le scarpe da corsa del marito. I malviventi non hanno risparmiato nessun angolo della casa, tanto da riuscire a trasportare un armadietto blindato fino al giardino vicino alla loro via di fuga, aprendolo con un badile. Pensavano di trovare all'interno magari cose di valore, però alla fine non hanno trovato niente. Hanno evitato accuratamente le telecamere di sorveglianza e quindi non li ha visti nessuno. Entrati probabilmente dal retro delle case, i ladri prima hanno spostato il lampione che illuminava la casa, poi ha girato le telecamere per entrare prima in una, poi nell'altra accanto. Che sensazione vi lascia questo? Il disagio di vedere le tue cose sottosopra che hanno frugato nei tuoi cassetti, insomma, un po' quello. Caos nella notte nel quartiere Circus di Chirignago a Mestre. Dopo una faida tra vicini, un giovane avrebbe appiccato il fuoco costringendo la completa evacuazione del palazzo. Sento dei rumori, pensavo all'inizio dei spari. Ho chiamato subito i carabinieri, ho detto guarda correte qui perché qui scappa il morto. Una palazzina in fiamme, urla, caos e 18 persone intrappolate nel fumo. È l'esito di una faida di vicinato nelle case popolari della zona Circus di piazza Vittorino da Feltre a Mestre. A finire in manette un giovane di origine straniera, ritenuto responsabile dell'incendio, ha piccato la porta dell'appartamento del vicino, cittadino di origine albanese. Il ragazzo, diciamo che ha ritirato mio fratello, è venuto. Tuo fratello è coinvolto? Sì, mio fratello era coinvolto con lui, però il ragazzo che ha dato fuoco è venuto minacciandomi, voleva venire sopra da me, e infatti mi ha rotto il vetro della macchina, sul noto posteriore, ha rotto il vetro del portone e mi ha minacciato più e più volte, diciamo, di venire su, oppure mi intimidiva, vieni giù che ti taglio che... Una faida che andrebbe avanti da mesi e che secondo le testimonianze avrebbe già portato pochi giorni prima al rogo dello scooter del rivale. Intorno alle 23 l'ennesima escalation, liquido infiammabile sulla porta in legno e poi il rogo. Il fumo denso ha saturato il vano scale, l'intero edificio di 5 piani, costringendo la completa evacuazione dei residenti, tra cui diversi minori portati in ospedale per accertamenti. I condomini del palazzo non ce la fanno più a vivere così. Qua purtroppo che si tanti abusivi, stranieri, fa quello che vuole, spaccio di droga, vandalismi dappertutto, non che c'è rispetto, non che c'è niente. E se sentiamo soli, è buono venire solo quando chi ha bisogno di elezioni, di voti. Con promesse. Un episodio che segnala un clima di convivenza sempre più ostile all'interno delle case popolari di quest'area. Le persone resistono, le persone hanno una grande voglia, questo luogo è un luogo centrale alla nostra comunità e noi garantiremo il più possibile. Io in primis, come vi dicevo prima, sono sempre qui presente, le persone mi chiamano, io intervengo, c'è un costante movimento, una costante comunicazione. A intervenire sulla questione anche Marco Mestriner, presidente facente funzione di Ater Venezia. Per colpa dei soliti noti che mettono sotto scacco la vita di persone normali, siamo stufi di essere sotto scacco da parte di determinate persone che vivono abusivamente negli alloggi popolari. Auto in fiamme questa mattina lungo il passante di Mestre in località Bonisiolo nel territorio comunale di Casale sul Sile. Fortunatamente nessuna persona è rimasta ferita nel rogo. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco di Mestre che hanno completamente estinto l'incendio. Le forze dell'ordine che hanno gestito la viabilità sono ora al lavoro per risalire all'origine delle fiamme. 70-75 anni, capelli brizzolati, una leggera barba bianca, indossava un giubbino nero leggero e pantaloni della tuta neri, le scarpe erano bianche con una striscia azzurra da ginnastica. La bici una Atala nera da donna con il cestino volato via a causa dell'impatto. Non ha ancora un nome l'anziano rimasto ucciso lunedì nel tragico incidente accaduto a Pieve di Curtarolo nel Padovano lungo la provinciale Valsugana intorno alle 15:30. L'uomo che viaggiava in direzione Cittadella forse ha provato ad attraversare la strada ed è stato investito
investito da un SUV condotto da un uomo residente nel Veneziano, che è stato iscritto nel registro degli indagati della Procura di Padova, che ha autorizzato la diffusione di queste immagini. Voltiamo pagina, gara di solidarietà per Lisa Righi, la quindicenne veneziana promessa della scherma, per la quale dopo il grave incidente la famiglia lancia una raccolta fondi per aiutarla a tornare a muovere le braccia. Lisa oggi è in una fase di ripresa, lenta, ma è una fase di ripresa. Ha problemi di movimenti con l'arto destro e deve fare un lento recupero cognitivo. Il 28 agosto 2025 sull'asfalto bagnato dopo Belluno lo schianto che ha cambiato tutto. È avvenuto tutto in una frazione di secondo e ha stravolto la nostra vita e quella di nostra figlia, e soprattutto quella di nostra figlia. 2 mesi e mezzo di coma tra Treviso e Vicenza, poi il risveglio e una lunga riabilitazione per Lisa Righi, 15 anni, veneziana di Cannareggio, promessa della scherma, talento del pianoforte e con una dote innata anche per il disegno. Noi ci auguriamo che nostra figlia possa recuperare il più possibile e tornare a fare una vita normale. Non mi do pace, sussurra il papà Marco. Oggi la famiglia chiede aiuto con una raccolta fondi sul web per un macchinario da donare al San Bortolo che possa restituire a Lisa la funzionalità delle braccia persa in seguito all'incidente, e così anche a chi ne avrà necessità. È un esoscheletro robotico che aiuta appunto nella riabilitazione e che dopo naturalmente aiuterà anche tanti altri pazienti che sono lì nel reparto di quell'ospedale. La risposta è già una carezza collettiva, oltre 80.000 euro donati in pochi giorni, preghiere, affetto, speranza. Ma abbiamo avuto una grandissima solidarietà da parte di tutti, con una grossissima partecipazione. Se si pensa che in poco tempo hanno donato più di 1.000 persone e stanno continuando a donare tuttora. Perché il sogno è uno solo: rivedere Lisa tornare a vivere e sorridere, tornare a sfiorare quei tasti, a giocare a scherma con i disegni che aspettano ancora le sue mani. La speranza c'è sempre, l'abbiamo avuta fin dai primi giorni. Sarà un percorso lungo, sarà doloroso, ma noi siamo sempre speranzosi che questo un giorno possa avvenire, anche se ci saranno delle difficoltà enormi da superare. Hanno aggredito l'autista del MOM dopo la partita Treviso-Mestre, scattati i DASPO per 2 ultras veneziani, uno è un minorenne. Non potranno prendere parte alle manifestazioni sportive sia sul territorio nazionale sia all'estero per 5 anni. Sono scattati i DASPO emessi dal questore di Treviso Alessandra Simone per 2 ultras veneziani di 20 e 17 anni. Sarebbero loro i responsabili dell'aggressione all'autista MOM. Dopo la partita Treviso-Mestre il 21 dicembre la tifoseria di casa bianco-celeste aveva atteso l'autobus nei pressi di Porta Santi 40 ed aveva tentato l'assalto al mezzo lanciando contro i finestrini alcune bottiglie di vetro. I tifosi mestrini nell'occasione avevano cercato di fermare il mezzo per rispondere all'aggressione, ma grazie alla prontezza del dispositivo di scorta, al posizionamento del convoglio del reparto mobile della Polizia di Stato in mezzo alla carreggiata e al coraggio dell'autista MOM che aveva continuato la propria corsa nonostante l'aggressione subita, era stato evitato che si arrivasse allo scontro tra le 2 tifoserie. Le indagini e le immagini hanno incastrato i 2 tifosi mestrini. Aver individuato già le persone è un segnale molto importante, perché questi non sono dei sportivi, non vanno a vedere la partita di calcio, vanno per fare altre cose e giustamente il questore è intervenuto in maniera pesante. Nei giorni seguenti ai fatti il questore di Treviso aveva già emesso anche 3 provvedimenti di DASPO nei confronti degli ultras del Treviso responsabili dell'assalto al bus dei tifosi mestrini. Danni al bus e lesioni all'autista. Colladon non esclude di costituirsi parte civile in un eventuale procedimento contro i tifosi coinvolti nei disordini. Nessuna condotta violenta può essere tollerata, ha dichiarato il questore di Treviso Alessandra Simone. La Polizia di Stato continuerà a garantire il massimo impegno per isolare i violenti a tutela dello sport e della sicurezza e della collettività. Intanto la MOM sta pensando ad ulteriori iniziative a salvaguardia dei propri autisti. Si tratta di isolare l'autista, di
garantirgli la sicurezza, quindi la possibilità anche di uscire. Ovviamente l'autobus ha 3 porte, 2 potrebbero essere assegnate alle persone a bordo del mezzo e una all'autista. Questa iniziativa, al vaglio della motorizzazione civile, va ad aggiungersi alle bodycam indossate ora da autisti e controllori e alla barriera interna antisfondamento per proteggere i conducenti dai tifosi violenti. La politica con le comunali di Venezia, Raffaele Speranzon conferma in via definitiva che non sarà lui il candidato sindaco e salgono le quotazioni di Simone Venturini. A che punto siamo col candidato sindaco di Venezia? Si candida lei o no? Allora, diamo una notizia. Non mi candido. Che stiamo a fare qua? Non si candida? Non mi candido sindaco di Venezia. Quindi questa, se voleva la notizia. Cioè, vediamo. E chi è quindi? Vediamo, adesso credo che non sarà un esponente di Fratelli d'Italia o no? Perché sicuramente Fratelli d'Italia indicherà la propria preferenza verso un candidato sindaco e quindi credo che nel giro di 2 o 3 giorni probabilmente avremo le risposte. Entro la fine della settimana i giochi dovrebbero quindi chiudersi nel centrodestra veneziano alle prese con la scelta del candidato sindaco da contrapporre ad Andrea Martella. Questa è la tempistica che il meloniano Raffaele Speranzon annuncia a Ring, mettendo allo stesso tempo quella che sembra una pietra tombale sulla sua candidatura. 2 notizie, cui ne segue una terza, ovvero un'apertura evidente sul nome dell'assessore uscente Simone Venturini. È uno dei candidati, è una figura autorevole, ha tanta esperienza amministrativa e sicuramente è una figura degna di grande considerazione da parte nostra e quindi faremo la nostra valutazione. Venturini che resta in pole position. Quanto al dilemma Zaia-non Zaia, sindaco di Venezia, la formula è ormai quella di rito. Siamo sicuri che qualsiasi sia la scelta che farà, lo farà sempre con il consueto impegno, determinazione a difesa degli interessi di questo territorio e quindi siamo sicuri che farà la scelta giusta anche in questa occasione. Restringendo il campo a Fratelli d'Italia, Speranzon sembra escludere anche il rendezvous interno, quello che lo vorrebbe subentrare al coordinatore Luca De Carlo dopo il risultato delle regionali. Il coordinatore del partito è Luca De Carlo, ha svolto benissimo le sue funzioni in questi 6 anni. Ricordo che sono ormai 6 anni in cui il Veneto vede la figura di De Carlo come coordinatore e sono stati 6 anni costellati da grandissimi successi elettorali. Le ultime elezioni regionali hanno portato a un risultato il migliore possibile date le condizioni. Le partite però si sommano. Nelle prossime ore è attesa l'approvazione in Consiglio dei Ministri della prima intesa sull'autonomia sulle 4 materie non LEP. Giornata storica aveva detto Alberto Stefani, ma lui si rivolge allo speaker dell'opposizione Giovanni Manildo. Stefani chiarisca se ci sono risorse vere o se è l'ennesimo giro a vuoto. Cambiamo argomento, martedì grasso con il gran finale del Carnevale in Piazza San Marco. Il Carnevale di Venezia si chiude con l'atto più atteso in Piazza San Marco, la presentazione della Maria dell'anno 2026, la proclamazione alla Fenice al termine della serata di gala nelle sale apolline. Sono Martin Dioccullo, ho 18 anni e vivo a Mestre. Sono una persona molto solare e innamorata di Venezia e cerco di portare un po' di allegria dappertutto, diciamo. Sul palco di Piazza San Marco, accompagnata alla Maria dell'anno dall'abito creato dallo stilista delle Marie Francesco Briggi. La cerimonia conclude la tradizionale sfilata delle 12 Marie lungo il Canal Grande, culminando con la proclamazione davanti al pubblico della piazza, simbolo della città. L'edizione 2026, inserita nel calendario culturale legato ai giochi di Milano Cortina, è caratterizzata dal tema Olympus, all'origine del gioco. Si chiude dopo oltre 2 settimane di spettacoli, cortei e iniziative diffuse tra Centro Storico e Terraferma. Questo tema dedicato alle Olimpiadi è stato molto ben accettato sia dal punto di vista dei partecipanti, lo abbiamo visto con molte maschere a tema, ma anche da un forte richiamo mediatico. Sul fronte turistico ed economico il Carnevale conferma il suo peso. La festa vale complessivamente circa 1,2 miliardi di euro, con 5 milioni di pernottamenti stimati nell'ultimo weekend e circa 20 milioni di presenze turistiche complessivo nel periodo delle celebrazioni. Tante persone, tanta gente che si diverte e anche questo tema molto bello che ha veramente
dato un impulso forte a questo carnevale. Un bilancio che ribadisce il ruolo del carnevale veneziano come grande motore culturale ed economico, capace di unire tradizione, spettacolo e richiamo internazionale. È davvero tutto, ora sigla e previsioni del tempo, grazie per l'attenzione, buona serata.